Era il giugno 2014 e un ricorso presentato da Matteo Renzi e dai suoi doveva servire a vietare il referendum sull'autonomia. Nel luglio del 2015, 13 mesi dopo, la Corte Costituzionale, con una sentenza, aveva dato il via libera alla Regione Veneto. Ora Renzi, leader di Italia Viva, torna sul percorso dell'autonomia e detta le condizioni al tavolo di Palazzo Chigi. Per il momento fa saltare l'accordo. Renzi è quello che ci ha portato in tribunale, in Corte Costituzionale, ci ha tenuto 13 mesi per vietarci di fare il referendum. Questo governo, se non fa l'autonomia, può andarsene a casa, visto e considerato che noi tutti i passaggi di legge li abbiamo fatti. L'autonomia dunque non sarà sotto l'albero, ma nemmeno con la Befana. Il pericolo è che ancora una volta, dopo tante promesse e altrettanti rinvii, i tempi diventino del tutto incerti e allora il governatore prova a sfoderare tutta la pazienza rimasta e guarda al futuro, magari nella speranza che arrivi presto un nuovo governo. Ci sarà dibattito, ci sarà una verifica di maggioranza da quel che ho capito, quindi alla volta di gennaio dovranno sciogliere anche questo nodo. Certo è che comunque l'autonomia la si farà, se non la fanno questi la farà qualcun altro.